L'albero di Natale non c'è più Cosa, cosa, cosa Vera senti qualcosa? Senti l'odore del Grinch? Il Grinch è passato per di qui Vittorio Si è seduto sopra al nostro letto E mi ciro la testa a vedere Claudia che gira Sapete perché giro? Perché giri? Perché sono una girattola Una girattola? Sì Cos'è la girattola? Ieri ero Thunderman e invece ora sono La girattola? Signori e signore della VittoFamily Vi presentiamo Claudia la girattola Buonasera Buonasera Veramente giro E infatti è assurda Buonasera, buonasera, buonasera Buonasera signora Ha visto il Grinch oggi? Il Grinch non è proprio l'ombra E invece dovremmo vederla l'ombra Perché il Grinch ha rubato tutti quanti i nostri regali E adesso dobbiamo trovarli Dovremmo vedere Dove sono i regali del Grinch? Solo lui lo sa Devi fare una puzzetta Che schifo Puzzetta, sapete chi la fa? Vera Vera la fa la puzza Vera sei una puzzora tu Vittorio Puzzone sei tu, capito? No, sentite qua L'unica persona che puzza Sapete chi è? È il Grinch Ok E sapete perché buonasera? Per chi? Perché là ci sono le stelle Guardate quante stelle che ci sono nel cielo Vittorio ma sono delle luci quelle No, Vera Sono delle stelle L'unico modo per trovare i regali del Natale E parlare con il Grinch Il Grinch Questo stupidone È online È online Guarda Che cosa ci vogliamo scrivere? Scriviamoci Nye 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 Ci vuoi scrivere Allora Nye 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 Grinch Ci sei? Vediamo cosa ci risponde Vediamo se c'è Ma ci deve essere per forza Perché vedi qua Da scritto online Chissà che cosa sta facendo Secondo te cosa sta facendo adesso il Grinch? Si sta odorando le ascelle puzzolenti Oh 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 Sta scrivendo Nome online Grinch ci sei? Ancora voi Sì Sì Esatto Non rompere la lente di ingrandimento Oh oh È un occhio gigante Aspetta dammi Vediamo quei occhi giganti che hai L'occhio gigante Oh mamma mia Non ti vedo Non ti vedo È un occhio gigante Non ti vedo Grinch Siamo sempre noi Vittorio e Claudia Per favore Ci puoi dire Facciamolo Gentilmente Ecco Gentilmente Se ci puoi dire Dove sono i regali di Natale Ecco Grazie mille Capito Festa di rava Marcia No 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 Non devi dire Testa di rava Marcia Perché se no Poi lui viene qua E si arrabbia E secondo te ci dice Dove sono i regali Devo rifare l'audio Aspetta Allora Grinch Volevo chiederti Gentilmente Ci sei dire Per favore Ecco Se sei così buono Dove sono i regali di Natale Testa di rava Testa di rava Vattene via da questa casa Claudia Facceva ridere Però no Perché se no Poi sai cosa fa il Grinch Ci mette Dentro il forno Con tutti quanti i regali E poi ci mangia A capodanno Ecco Ricci Trullito Tu gli stai dando l'idea No Hai ragione Sono stupido Allora Ok Facciamo una cosa Tu adesso parli Ci dici tutto quanto tu Così dopo Se il Grinch Si arrabbia Se la prende con Claudia E non con Vittorio Allora prende i regali Ma i regali Non sappiamo dove sono Claudia Allora prende i regali Dobbiamo credergli al Grinch Solo lui sa dove sono Capito? Rana pazza Claudia Vuoi fare la pustola Ho capito Allora Digglielo tu Parla tu col Grinch Parla tu col Grinch Digglielo Digglielo Dove sono? Buonanotte Buonasera Buon mattino Buon pranzo Buon tutto Grinch Oh Ci ha detto una cosa Ci ha scritto una cosa Claudia C'è scritto una cosa Guarda cosa c'è scritto Siete due babbei Come osa il Grinch Dirci che siamo due babbei Siete due babbei Ancora voi Grinch Ci dici per favore Dove sono i regali di Natale? E dove sei tu? E anche dove sei tu Dice Claudia Ecco Dove sei? E che stai facendo? Ok abbiamo inviato Il messaggio vocale Speriamo che adesso risponda Magari ci risponde anche lui Con un messaggio vocale Sentiamo la sua voce Com'è la voce del Grinch? Ciao sono il Grinch Parla così? Lo so che è online E adesso ci risponderà Con la sua voce VittoFamily Sono il Grinch Parla così Oh Non mi spingere Claudia No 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 Che sono fristolli Dico sono fristolli Che sei pazzo Non sono pazzo Sono Vittorio Della VittoFamily E ecco voi La danza di Claudia All'Arena di Natale La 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 Pucettina Pucettina E' diventata una renna di natale Vera fatti mettere le corna da renna No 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 Non potete farlo Sono ridicola con quelle cose Lasciatemi Che le sono cresciute sul collo Le renne mica ce le hanno sul collo le corna Le hanno in testa Stai in calma Guardate Quanto è bella E' una renna di natale E' così imbarazzante Vera non è vero Sei fantastica Sei bellissima Oh no Basta l'umiliazione è troppo grande Le fatemela Ecco se l'è tolta Però è buona è saporita posso mangiarla No Perché no Ma basta Te la metto per bene Vera la renna di natale Sei caduta Ma questo che ballo è Claudia Il ballo è di Fortnite Di Fortnite Fammelo vedere Ma mi sembra il ballo di una capra impazzita 3 2 1 Via Prendete Vera Prendete Vera Prendete Vera Prendete Vera La sfuggitiva Sta scappando Vera sta scappando Questo è il mio letto Claudia Scendi subito dal mio letto Vera ma che stai mangiando il letto No sto scappando Che qua sotto c'è un tesoro Lo sento C'è un tesoro qua sotto Cosa senti Vera C'è un tesoro Io mai Non è bene Vera Qua sotto non c'è niente Ci sono solo i miei canzi di spot Il Grinch ha avviato un altro messaggio Ha detto Visto che mi avete fatto arrabbiare Ho preso il vostro albero Per farne legna per il mio cammino Buon Natale Mocciosi Cosa il Grinch ha preso l'albero Andiamo Presto vinto femmini all'albero di Natale Venite Avanti Andiamo Oh mamma Aspetta Claudia Ma se il Grinch ha preso l'albero di Natale Vuol dire che il Grinch è di qui Io non ci vado Vera ma Io sto bevendo Non vi disturbate perché ho sete Grazie Claudia Cosa facciamo? Non lo so Non lo so Io sto finendo di bere Un attimo per favore E se intanto è il Grinch Beve anche lui E' finito Vera Che schifo Andiamo all'albero di Natale Qua dietro Oh mammina Claudia Vera vai a vedere tu per prima L'albero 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 di Natale non c'è più L'albero di Natale non c'è più Cosa? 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 L'albero non c'è più di Natale Il Grinch lo ha rubato Come ha detto nel messaggio No? No l'albero di Natale nooo E adesso come faccio? Ma quelli che sono? Questi? Questi sono dei cioccolatini Non è giusto Non è giusto Non è giusto Claudia Il Grinch sta distruggendo il Natale Potrebbero essere dei cioccolatini Maledetti Stregati Chissà che cosa ci ha messo Magari potrebbe essere Popò Invece di cioccolato Che vuoi essere muffa? Muffa Muffa di muffa Ma attenzione Non cadere Claudia Muffa di muffa Muffa di muffa Muffa di muffa Fai il ballo della muffa Voglio darmi a me Giorga La te Allora Questa canzone si chiama Dance Monkey E monkey significa scimmia Il ballo della scimmia Ah E quindi tu fai la scimmia Quando fai questo ballo Allora Vitto Family Lasciate perdere Claudia Che si mette a fare il ballo della scimmia Grazie Buona notte Grazie a tutti E giorno Buongiorno